Alla luce del grande successo che quest'anno ha avuto la Festa dell'Uva, abbiamo deciso di documentare le rappresentazioni che i quattro rioni hanno messo in piedi per questa 18ª edizione, per farvi partecipi delle emozioni che hanno regalato. Presenteremo un rione ogni giorno, secondo l'ordine di uscita in piazza, estratto durante la festa. Quindi oggi partiamo con la Fortezza, proseguiremo nei prossimi giorni con il Baluardo, il Fosso e quindi la Torre. Il rione della Fortezza in questa edizione ha voluto presentare una storia in cui realtà e fantasia non hanno confini netti e stabiliti, Poldino e la Pentola d'Oro. Poldo, detto Poldino, è un giovane capoliverese vissuto nella seconda metà dell'Ottocento che lavora duramente per guadagnarsi da vivere. Rimasto orfano di padre, a 16 anni provvede da solo alla madre e ai fratelli e alla nonna, in preda a visioni e allucinazioni. Si spezza la schiena nei campi e nella vigna, ma non riesce a garantire una minima sussistenza alla famiglia. Decide allora di imbarcarsi e girare il mondo, ma la sua nave affonda e il giovane si salva per miracolo. Torna a casa in fin di vita e proprio durante la convalescenza ha un presentimento. Davanti ai suoi occhi appare una pentola d'oro che attende di essere scoperta. Il giovane, tornato in salute, si imbarca nuovamente, ma appena può torna al borgo natio, dove consacra il suo cuore a Bianca, una bella e dolce fanciulla capoliverese. La sua mente però non trova pace e ripensa continuamente alla visione del tesoro. Ed ecco che, riordinando il capanno degli attrezzi, Poldino trova un cofanetto che custodisce una mappa che lo porterà a scoprire un luogo meraviglioso e misterioso, il Monte Calamita e la Costa dei Gabbiani, dove scopre il tesoro tanto cercato, una pentola piena di monete d'oro. Poldino non si lascia trasportare da facili desideri, decide di nascondere le monete e comprende, guardandosi intorno, che il vero tesoro è già vicino a lui, la sua famiglia, la sua Bianca, le sue vigne e i campi ridenti, insieme al suo paese e alla sua isola inondata di sole.